Milano, agosto 43. In vano cerchi tra la polvere, povera mano, la città è morta, è morta, si è udito l'ultimo rombo sul cuore del naviglio, e l'usignolo è caduto dall'antenna alta sul convento, dove cantava prima del tramonto. Non scavate pozzi nei cortili, i vivi non hanno più sete, non toccate i morti così rossi, così gonfi, lasciateli nella terra delle loro case. La città è morta, è morta.